Era molto tempo che lo conoscevi? Marchiori, quindici giorni Gli vuoi bene? Cosa? Uai ma dico, sei matto? Perché ti viene in mente? Ma no, così Ci tieni tanto a ritrovarlo? Vorrei vedere te con quello che mi ha combinato Ero in una situazione che neanche ti immagini 4500 lire a sera Con Piero Benotti e la sua orchestra Alla sirena di Riccione Cantante unica Arriva quello lì che mi fa un sacco di complimenti Ma lei è qui, ma lei è là Ti ha retta a me, io sono del ramo, la posso aiutare Qui è sprecata a un mare di sviolinate Breve, mi promette i dischi Mi promette Macario Mi porta a spasso cinque giorni E poi che si è visto, si è visto Capito? Ed eccomi qua Grazie mille Grazie mille